Selva, un luogo pieno di cultura e tradizioni. Tant al dut sviluppato gli ultimi 50 anni. Ma come pa vivere in questo luogo? Ci pensa per le persone di questo luogo? E c'è pa il più bello che ti sa a vivere a Selva? Questo ti domanda a più persone. Ma per me Selva eigentlich io sono ben da vierte prodotti, mi sa bella viaggiare, però ci mi sa forbel tut Selva la tradizione, audi la musica che suona, o mi sa forblot, o da ich la Feuerwerk, fes marschieren. La Tracht Selva che li pot grandiosa, no? Also ich kein klar kriegt auch da verstehe. Man braucht nicht erklären la più bella, no? Bel je pa comitati come mami io sono ora da porte per poter vedere così. Mi sa bella a vivere in luogo che vivere nella città. Selva che è il posto dove sono nato, il posto dove vivo una vita finché dove sono cresciuto, dove sono andato a scuola, il più bel posto che mi aiuta. Ma io dico tanto tutti la bella natura con i buoni rati la usanza si sta dentro la gente che conosce che tocca e che è questo più bello che no. Poi no bel l'antaldut in cui il tanto bel tempo perché il bello anche la natura che è là sa ben l'antaldut la monte sa già che fu un gran piacere da gi sul monte anche. Ma il valore di Selva è il valore di un piccolo luogo. Piccolo luogo ha dei vantaggi, ha che la gente si conosce di meglio. Piccolo luogo ha i vantaggi, ha la possibilità di socializzazione più saurita. A me si dice che mi sa bene a Selva, io mi sento sicura a Selva, mi sa forbelli in ora a casa. Viaggi caldi, però alla fine non mudassi niente. Ci si niente all'altra vivere. Un paese di una certa dimensione, che conosce la gente, che ha un rapporto con la gente anche che, diciamo, personale e che ha da fe conduce e che non riesce a tenere città per me, che conosce un trai, ma tutto il resto, la popolazione è un po' gente sconosciuta. Mangi la roba d'un'idea, mi gneda e si canzone lui. No, mi sa ben bel. Il bel io, natal dut la contreda che noi sono, i crabs che noi sono là, on a la gente quand la gente vive, e sambang la famiglia. La famiglia per me un gran valore, i moutons, la casa, però mo anche la tradizione. Tutta la lies conta Selva, che da it colori vivanda. Io vedo fußball di Verein. Sono il ciclo play. Per me il più bello è poter fare sport pian via da casa senza addormentare. Io penso che tu puoi fare sport di ogni sorta, da con la roda, che non la natura, non posso creare tutto perché è per me la qualità di vita non da confrontare. Da kann man viele Sachen machen, Eislaufen, dann wandern gehen und reiten auch. Insomma, è commovente che i giovani che sono qui vedono, insomma, tutto che klappt, no? Hi ha tante persone che da casa si tampliada per fare per luogo. Mi ricordo di quando fai piccolo, che puoi fare d'ora con la roda, sta la natura. Il bello da Selva è tanto il dut si senti perto nella comunanza. Poi l'infatti ti forma, sono esperti nella via culturale o sportiva. Ma che si senti parte di una gruppa che è una delle bugianze più grandi della persona lì ancora. La grande attività che è la LIES. La LIES dà la possibilità ai giovani di socializzare, di conoscere altra gente, ma di si mettere in discussione e di si mettere a disposizione per un fine sociale o per un fine più alto che va un po' sopra il piccolo egoismo che ogni singolo ha. Mi sa forbel, u dai tante gente che ti vereine, che sta capre che vereine, a già che for più che sta gran cités, non sarà nia più che sta gente che fesce per gli altri. Non è più la lies che poi il dorf che va a morire. Mi mancherà sicuro mi posto, mi Selva, mi dorf, che sta tanta cara al dorf sons. Mi sa belli crabs, Selva. Vale da Ojin, para
Rosnodit de Val, in la Hauptstraße dann nos. Nós vivemos seguramente num belíssimo posto, mas a grande riqueza de Selva é de Gardena que levamos a cultura e as tradições. Nós ligados na Rosneda de Loma, que é seguramente na grande riqueza que nós somos e que podemos tipo ter anga que vão escrever por curto tempo. Per me il valore da Selva vuol dire bom da crescere na família. Samba gastição e ninia forstado de sauri mas se desmancha e laur me sania tão laur próprio. Mas a que já forta fei. Naturalmente hat schon na administração hat schon um look que ele for podes levestranga da trai consent nam país massacrante. Finat la val porti benjana. Il belt può essere d'ora sul terrasse, naudina tnia no auti, proprio la tranquillità contro. Sabela steht am Bastel, i parents, i anche i compagni. Il valore Selva può essere che non aveva lasciato fabbriche massa. Doi anni stanta col turismo Selva è stata un po' rivoluzionata, no? Io sono nasciuto a Selva e ho 80 anni. Ich finde, zum Bon steht Selva, no? Also, a mí me salvé, steht Selva con un grupo de compañías de Selva y mis condachadas allá en de Selva, la stadium. Já que são tifosi de hockey. E gira Charlimont, foi proprio muito longo. Para fim, nós fomos de plus bel posto que eu dou for mi Selva. Cometes que a bel Selva ia que a manonder, poder que vai bom faro. O bel de nós look déjà se assegura viver de brigada dum na bella comunità. Isang, chaloma cicla personas pensa del dauni de nos luoc. De grandissima importanza viene una balance entre tradizione, rispettare le nostre ravvises e innovazione. Importante per me è la mia Rosneda, che è la Rosneda de Loma e che la spero che sono buoni di varantens del dauni. Il è un bel ambiente, anche se trai il certain videos. Stai che produci contento, cioè di dan quei duci muss avere il più belli. L'aspect negativ Selva je sambang vam bruntlašali. Kaduč čelada žila medema streda i nia fe union penseme a sen stas. I povestor na saral la vita per i motons quando per mine poch sicuro nia salida. E cal me sam pochota penser. Pour toi, pense i plus bien crabs la Dolomites, que essas long il mais velas casen fejnia pert la UNESCO que casti na moia. Que são massa taqueda e são os que marida com essas long. Paixão diz no e tlom sanya bela já que ninha cal mancha cal por pode me fun astet na citaste sa plubel, no? A mim no. Da sanya vest massa pessimisti, se pode. Vajam ogni tanto che cercano alla buona idee e buona possibilità se vanno anche in grande idee che non è fuori che muss avere proprio a New York ma un po' anche fezze interessante da noi. Io cominciai a laureare no slat sul luogo da Paur. I giovani po imparare artesans che io un loro creativo un loro sicuro che dà grande soddisfazione. Nas sono einfach chaleki. Richtig Sloki jauni e que fez die Zukunft aufbauen. Also ich comincia a singir de mezzi jauni po. Che jauni ali dan quei che for de più ora de cal divertimenti per quello gali comincia un po' più a singir anche, no? Il turismo cal dà massa poche possibilità de lau per jaun quella di dan quei an fezze d'autre che no proprio esclusivamente il turismo. Mussos proiect calviers de proiect niet in una maniera che resto più clavagioni. Ich muss erst da wie schon lang arbeiten, ich perché ho poca Freizeit, ma che posso anche pitezze che altri seniors che la gente post. Tu mi lau penso che una certa modernità che via da un posto che Selva.
già in ant con la cultura già che c'è di nuovo, c'è del contemporaneo, no. Ma la forstanima della storia è importante. Un po' se sauriste su un canapé, se colleghe con il resto del mondo, ma per me forse è importante che si incontra anche manchi la luoc. Il problem è che nie ganz ria a tni jaunimo adum luoc selber a fece că dum așa că e tant duci parti de citezi oder a studia o la oreca can nie drozo can las fece că dum po il ganz ria că nie bine duci adum selber. Vão fazer, vão passar forme pelo bando de turistas e que ele posto vão for plus calacheiro vão já passar tão aí jovem. Pronto, de vez que boni fundani de vez alla portata d'un roman de senhoras e in Chile por ons hoje que te den doni a nós motons e doni a nós exercício a nós motiei a nostra empresas. Lumnia se imagine que se for de plus, disons le foresto que vang tout dat disons halie König, maar Königreich hier nost e per calm sons novs chale de fe ora de nostra valeda de nos país que nós vamos slash me fe dut calcan sneavas. Il post modest vang massa gente. No cal pudessa disons un peu anche de sdru e pana chenwel forme fetch la gente wel i forme git su la gente. Ok, sporta i soldi, sporta il viver, no però il lo pon schlarvine. Galia la gente que quer un peu la possibilité d'avoir signé da si pege in Chile. E massa foresti ang sang il è tutto un po' modano, li massa autrament, plus da giut fangs me tranaus i sang il me fun doni sorgent anche lo e poi musi s'adattare o mi immagini che sarà formanco in manco selva e la natura non irania più correda o scavan correda di danquei. Tot selva a già un po' un grum de buona gente che fece per anche per la pluania che giù da per passam ben sarà un alcun anni più di un più anche. Man glaubt vor tut più einfach tut die dann coi tut più compliziert. Tot selva ons nia bon da uni perché non tot selva se ban ban. Important per la unità del dut che monton aperto un moment l'egoismo. I celon un po' più sun il teniadum sun giudei altri, i cele sun altri. C'è un vuol capire che possono veramente passare una bella vita. Il gran valore per me è la gente che intaurit e commentando da trai che ha ganz junk io sono tloic calmsa po tutta l'altra roba che la van vendla kan niente vedli po nie pluk na gran sa content de questa piccola roba d'unidi ci mi saber ste produtta mi vita tla Alex Selva è bellissimo.